Come diciamo, quindi, fumo, ma non so se puoi sapere perché la leggo, quanto risucchiare fumo avidamente, su per tua gola, che è nera frigida e raffinata, l'anima tua è elevata, alta, è fumo nero, è vola, è via, è altissimo nel cielo, altissima, oltre i tetti d'autunno, tra alberi verdi scurissimi, in alto fuggi via il tuo manto di fumo, tra lontano gli andanti raggelati, quanti paesi dispersi laggiù a migrare di tuo genere suavemente leggeri, lungo le cibi delle montagne, su, attraverso i borghi, le cazze, non so dove. E passiamo a Sant'Angelo.